I rumeli fanno i cavarieri, i balesi fanno i cavarieri E' vero Inzica Inzica fanno i cavarieri Certo Lo te lo giuro, fanno i cavarieri, è vero Infatti per me dovresti fare il corso da barman Si, eh? No La cosa più adatta a me proprio Sei portato? Si, si Pazzo ne vedremo più però Perché? Come te stai cucinando, io sto in sala Vorrei dire che faccio il barman pure io? Si Maruccio Ecco, per sapere la vocazione voglio fare un chef Divento un chef Ma ancora questa cosa? Questa era perché il padre di Dani che mi ha detto Quando finisci la scuola vieni su da me al nord e ti inizi a far lavorare Chi è Dani? Oh Dani è la figlia del compagno di mia madre Che adesso tanti compagni stanno tempo a litigare Perché? Il cazzo di loro Fatti i cazzo di loro Ma questa cambia sempre discorso, che cazzo devo fare? Che cazzo devo fare? Eh? Ti ho detto che lavoro, che devo fare il barman? Eh, il barman? No, il barman Ma con chi? Che rumene rumene? Ah, per cazzo te fai Eh? Che cazzo?